In Ungheria la politica autoritaria di Orban limita il diritto di stampa. La crescita delle banche italiane in Slovenia. La Grecia, per risalire la china, punta sul mercato immobiliare. Un'azienda di Praga lancia una batteria che rivoluzionerà la nostra quotidianità. L'Austria paga indennizi agli ex internati costretti a lavorare per le fabbriche di Hitler. Nei giorni in cui decine di migliaia di migranti sulla rotta balcanica soffrono il grande freddo, il primo ministro ungherese Viktor Orban prosegue la sua campagna in difesa dei confini. L'ultima novità è l'annuncio del ripristino della detenzione per chi richiede asilo ed è in attesa di giudizio sul proprio status. Una misura che va apertamente contro le norme europee, ammette Orban, ma la circostanza non spaventa il leader conservatore che giustifica la stretta alla luce dei recenti attacchi terroristici. La mossa arriva a 3 mesi dal referendum contro le quote obbligatorie di migranti, risultato invalido a causa del mancato raggiungimento del quorum. Poco dopo la consultazione è sparita una delle voci critiche del giornalismo ungherese, il giornale Népszabadság, chiuso da un giorno all'altro dall'editore austriaco Heinrich Pecina, che ha parlato di una scelta meramente economica. Il giornale perdeva soldi, nessuno lo voleva, nemmeno il Partito Socialista che aveva venduto la quota di minoranza l'anno prima, ha affermato. Il professore di storia italo-ungherese Stefano Bottoni non la pensa così. Un giornale che faceva parte di un grande pacchetto editoriale in cui le perdite di un prodotto erano ampiamente compensate dai guadagni, dai profitti degli altri, per cui non c'era nessun motivo in realtà economico cogente di eliminare o di vendere, di liberarsi di questo giornale. Questa è stata una scelta politica. Un indizio sarebbe l'operato del giornale prima della chiusura. Si era reso responsabile di una serie di inchieste che coinvolgevano non soltanto una critica politica al governo, ma per la prima volta rompevano un tabù che è un tabù abbastanza forte dei media ungheresi e della sfera privata. Le storie in questione riguardano Antal Rogan, sottosegretario alla presidenza del Consiglio, e Gheorghi Matolci, numero 1 della Banca Centrale d'Ungheria. Il primo accusato di aver utilizzato un elicottero privato per recarsi a un matrimonio spendendo una cifra incompatibile con i suoi compensi. Il secondo avrebbe favorito l'amante, la famiglia di lei e approfittato di un favore di un noto banchiere ungherese. Ce ne parla esponendo orgoglioso l'ultima coppia l'ex vice direttore Marton Gergely. Abbiamo mostrato come ha corrotto l'intero sistema e come hanno usato soldi privati e pubblici per vivere nel lusso e accettato un conflitto di interessi con il loro lavoro. Da parte sua il governo nega ogni addebito. Le parole del portavoce Zoltán Kovács. Come rappresentante di governo non sono in grado di commentare operazioni finanziarie ed economiche. Guardi in giro per il mondo, i giornali chiudono e si trasformano in pratica ogni giorno. Semmai ci si deve chiedere come e perché il Népszabadság sia sopravvissuto così a lungo. La prima volta che il giornale annunciò la fine della libertà di stampa era il 2011. La prima pagina ce l'ho con me. Ogni tentativo di presentare la chiusura del Népszabadság come una questione di libertà di stampa è sbagliato. Intanto gli 80 giornalisti del Népszabadság, a parte un redattore, un fotografo e un grafico, sono fuori dalla nuova azienda. Il nuovo proprietario è un uomo d'affari, Lőrinc Mészáros, molto vicino a Orban. Dopo aver annunciato un rilancio del giornale, l'editore vi ha di fatto rinunciato. Gli ex redattori del Népszabadság vorrebbero fondare un proprio giornale, ma di questi tempi si sa, l'operazione è tutt'altro che semplice. Ciao! L'attività delle banche italiane all'estero è uno dei motori del nostro export, soprattutto nei paesi dell'Europa orientale. Significativo in quest'area è il ruolo di Intesa San Paolo. L'istituto è, con il competitore Unicredit, presente in tutti i paesi dell'Europa centrale, danubiana e balcanica, una presenza che in questi giorni in Slovenia è diventata anche visibile con il cambio del nome di Banca Koper in Intesa San Paolo Bank.
presidente dell'Istituto di Capodistria, che Intesa San Paolo ha acquisito nel 2002, e Giancarlo Miranda. Le prospettive sono favorevoli, particolarmente in aree innovative, di finanza e di risparmio, proprio là dove il gruppo Intesa San Paolo è molto forte. Ecco perché, associando le prospettive di sviluppo in questo mercato con la forza del gruppo, è venuto naturale sposare le due cose e ridenominarci Intesa San Paolo Bank. La Slovenia è interessante perché nel recente passato ha affrontato una pesante crisi del settore bancario. Nel 2013 il governo di Lubiana, per salvare il settore, ha investito circa il 20% del prodotto interno lordo del paese, un'operazione che però ha comportato anche l'azzeramento del capitale dei soci e dei titoli subordinati delle banche. Il salvataggio è stato veramente un caso pilota, è avvenuto nel 2013, prima ancora che la legislazione sul bail-in europea diventasse effettiva. È stato un test molto particolare, è stato gestito nell'intento di evitare che arrivassero gli organismi internazionali a sovrintendere la gestione economica del paese, quindi con un costo elevato, particolarmente per chi ha dovuto poi far fronte a questo costo cancellando le obbligazioni subordinate e le azioni, ma nell'interesse di una migliore autonomia, una possibile autonomia di gestione dell'economia slovena. Devo dire che dopo 3 anni abbondanti da quella scelta, effettivamente il meccanismo di crescita si è ritrovato e per cui in qualche misura la storia economica recente e il percorso ha dimostrato di aver avuto dei buoni effetti. La presenza delle banche italiane nell'Europa dell'Est. Lei è un capitano di lungo corso da questo punto di vista, ha lavorato in Serbia, in Russia, in Bosnia, in Croazia. È una presenza che è cresciuta moltissimo all'inizio di questo secolo, diciamo, fino a un decennio, adesso si sta razionalizzando. È comunque rimasta una presenza di qualità, perché per quanto riguarda il nostro gruppo, ma anche per i gruppi concorrenti italiani e il gruppo principale concorrente nostro che è insediato in queste aree, decisamente la presenza è stata sempre una presenza di qualità dal punto di vista della qualità dell'attività, dell'innovazione tecnologica e anche della, diciamo così, della reputazione generale dei nostri due gruppi. Dal punto di vista dei risparmiatori, la legislazione slovena è differente da quella italiana? No, la legislazione slovena ha completamente recepito tutte quante le direttive europee, per cui sia per quanto riguarda la tutela del risparmio sotto la direttiva MiFID, sia sulla tutela e comunque le operazioni di risoluzione bancaria sotto la direttiva specifica, sono esattamente uguali a quelle italiane. Come dicevo prima, la Slovenia ha anticipato queste situazioni nel 2013 prima che entrassero in vigore particolarmente le direttive sulle risoluzioni bancarie. Giancarlo Miranda è anche il presidente dell'Unione delle Banche della Slovenia, un mercato di 2 milioni di persone, di cui Intesa San Paolo detiene circa il 7%. Sergio Mattarella, in visita ufficiale ad Atene, incontra il suo omologo greco Prokopis Pavlopoulos. Se l'Unione Europea chiede agli Stati membri conti in ordine e finanze a posto, lo stesso rigore deve essere utilizzato anche quando gli Stati sono inadempienti sulla ricollocazione dei migranti e su altri dossier. Parole chiare dal capo di Stato italiano, su cui concorda anche il primo ministro Alexis Tsipras. Mattarella ha poi visitato, con il ministro ellenico all'immigrazione Ioannis Mouzalas, il campo profughi ad Eleonnas, che attualmente ospita circa 2000 persone, per la maggior parte siriani, iracheni e afghani, con un'alta percentuale di bambini. Castella è una delle zone in cui ogni ateniese vorrebbe abitare. Elegante e pittoresca, domina il mare fino al golfo di Zea. Ma i prezzi delle case non sono alla portata di tutti, anzi di pochissimi. In un periodo come questo in Grecia comprare una casa è quasi proibitivo, più semplice invece venderla. Anche nel settore immobiliare gli stranieri stanno facendo affari d'oro, ci dice Stratos Paradias, presidente della Federazione Ellenica dei proprietari di immobili. Αυτή τη στιγμή υπάρχει πολύ λίγο ενδιαφέρον στην κτηματαγορά για αγορά κινήτων. La Grecia è diventata un vero paradiso per l'acquirente straniero. La tassa per il passaggio di proprietà è solo del 3% e i prezzi degli immobili, in un mercato reso debole dalle vicende economiche, dalle richieste dell'Europa, sono di fatto stabiliti dagli acquirenti. Αυτοί παρά οι πολιτές των ακινήτων. Μία από τις δυσάρεστες εξελίξεις
στην αγορά των ακινήτων είναι η αύξηση της φορολογίας. In Grecia c'è una doppia tassazione sugli immobili, ma ritengo che non potrà continuare così per molto. La gente che ancora ha una casa di proprietà non può sostenere un simile peso. A Kolonaki, quartiere centralissimo di Atene, è facile imbattersi in lunghe file di saracinesche chiuse, attività cessate da un giorno all'altro. Restano saldamente in piedi quelle nei quartieri di lusso, tra gioiellerie storiche, griffe e ristoranti eleganti, e dall'altro le piccole botteghe di abbigliamento a basso costo. Torniamo alla dracma, esorta questo piccolo cartello. Anche i benestanti sanno che i sacrifici chiesti alla Grecia non potranno essere sopportati oltre. Φοβάμαι ότι το Eurogroup και οι δανειστές γενικότερα I creditori della Grecia, e cioè i partner europei, esercitano una pressione che il paese non può affrontare. Anche se continuerà ad accettare le pesanti misure impostegli, la Grecia non sarà in grado di realizzarle. Γενικότερα να δουν τι έκαναν ως τώρα λάθος και να το διορθώσουν. Νομίζω όμως ότι πιέζουν υπερβολικά τα πράγματα. Tuttavia, per Paradias, che da qualche mese è anche presidente dell'Unione Internazionale dei Proprietari Immobiliari, i primi segni di cambiamento potrebbero arrivare proprio dal settore edile. Tutto dipende, dice, dalle procedure di normalizzazione che l'Europa concederà realmente alla Grecia e dall'abbassamento del debito. Le attuali e le future privatizzazioni vengono viste con favore dai proprietari di immobili? Οι ιδιωτικοποιήσεις που γίνονται στη χώρα μας In generale sono favorevoli, le considera necessarie, perché non ritiene giusto che lo Stato detenga enormi ricchezze senza saperle o poterle sfruttare. La privatizzazione coinvolgerà zone appetibilissime come quella del vecchio aeroporto di Atene. Ellenikò, area con un'invidiabile posizione sul mare, oggi ospita una tendopoli per profughi. La privatizzazione del vecchio aeroporto vicino al mare aumenterà il valore di tutte le zone limitrofe, di tutto quello che sorge intorno. Oggi è tutto abbandonato, ma qui non sarà costruita solo una nuova area residenziale. Ci saranno il casinò, il porto turistico, parchi e grandi aree commerciali. Un sogno solo per una manciata di greci, per chi potrà permettersi di acquistare case fino a 8.000 euro al metro quadro. Anche loro contano sulle necessità di una Grecia che ha bisogno di fare cassa. La Repubblica Ceca, grazie ad una storia industriale bicentenaria e un sistema scolastico e universitario d'eccellenza, è tornata ad essere uno dei protagonisti del progresso tecnologico a livello mondiale. Gli scienziati e gli ingegneri che operano in Boemia e Moravia, per formazione mentale e tradizione, sono abituati a trasformare le scoperte scientifiche in invenzioni pratiche. Una di queste invenzioni, brevettata a Praga, molto probabilmente trasformerà nel prossimo futuro la nostra quotidianità. Una batteria che a parità di prestazioni pesa la metà di quelle ora in uso, è più duratura, più efficiente e anche più sicura. La HE3DA, un'azienda con sede a Praga, ha costruito e brevettato questa nuova batteria, sfruttando le nanotecnologie, più esattamente gli elettrodi tridimensionali. In pratica, con le nuove nanotecnologie, nanomateriali al litio, è stata aumentata la superficie, il rilievo degli elettrodi, aumentando così in modo drastico la capacità della batteria di assorbire più energia durante la carica. E a parità di dimensioni, i nuovi accumulatori immagazzinano il doppio di energia di quelle normali. Non è chiaro se è stato accorciato anche il tempo necessario per la carica. Radomir Prus è uno dei progettisti e proprietari della HE3DA. La nostra batteria è progettata per l'industria dell'energia, per la stabilizzazione dell'energia prodotta con fonti solari o impianti eolici e la stabilizzazione di reti elettriche standard. Rispetto alle tecnologie ora in uso, i costi di produzione sono molto bassi ed è aumentato anche il periodo di vita di questi accumulatori, che dovrebbero funzionare per circa 20 anni. Le nuove batterie nanotecnologiche a litio, affermano i ricercatori, sono più sicure, non usano acidi e non sono infiammabili. Gli elementi interni non si incendiano neanche con la fiamma ossidrica. Gli stress test, i test di sicurezza e resistenza, sono stati spettacolari. Le batterie sono state schiacciate da un camion ed hanno continuato a funzionare. I nuovi accumulatori hanno poi resistito anche ad una raffica di mitra.
Jan Prohaska, fondatore e presidente della società, è convinto che le nuove batterie saranno decisive per lo sviluppo dell'uso delle fonti energetiche rinnovabili nelle abitazioni. La batteria, quando c'è poca energia, ad esempio da una fonte solare, bilancia la differenza e invia l'energia necessaria in rete. Nel caso opposto, se c'è un surplus di energia, la sovrapproduzione viene automaticamente immagazzinata nella batteria. La nuova batteria è stata presentata nei laboratori della HE3DA di Praga ed è già iniziata la produzione in 2 stabilimenti in Repubblica Ceca e in Slovacchia. Le prime batterie saranno impiegate nell'industria automobilistica, soprattutto per nuove auto elettriche. I responsabili della società sono interessati anche a sviluppare dei prototipi per l'aeronautica, in collaborazione, sembra, con un'industria slovacca che starebbe sviluppando dei motori elettrici a bassa induzione estremamente leggeri. Le acciaierie voestalpine a Linz, cuore di un gruppo con 50.000 dipendenti in tutto il mondo. L'origine di questi stabilimenti, oggi vanto dell'industria pesante austriaca, è uno dei capitoli più neri della storia della Repubblica Alpina. Lavoratori coatti, molte migliaia di uomini, donne, bambini, reclutati o deportati dai paesi occupati dalla Germania nazista, trattati come schiavi. È stato il loro lavoro a fare grande la voestalpine. È difficile dire cosa sarebbe diventata la voestalpine senza i lavoratori coatti, perché ciò che è avvenuto non si può modificare. Possiamo però dire che probabilmente senza di loro questa impresa non sarebbe cresciuta tanto da poter resistere anche dopo la guerra. Dieses Werk bis Kriegsende so weit aufzubauen, dass es dann auch weitergeführt werden kann. Un museo allestito nella sede centrale di Linz fa ora luce sulla loro storia. Fotografie e documenti sono tratti dai 38.000 fascicoli personali ritrovati negli anni 90 in un bunker degli stabilimenti e affidati a un gruppo di storici. Nel 1938 c'era solo un paesino su questa riva del Danubio, ma già 2 mesi dopo l'Anschluss dell'Austria al Terzo Reich partirono i lavori per il nuovo polo dell'industria bellica tedesca, guidata dal numero 2 del regime, Hermann Göring. Heute noch blühende Wiesen, sich denen wird dann dieses Werk stehen. L'Europa lavora in Germania, diceva un manifesto dell'epoca. I volontari, anche dall'Italia, non mancavano, ma una grande parte della manodopera era reclutata con la forza. Polacchi e ucraini erano in maggioranza. C'era un particolare segno sulla loro giacca, Ost, ovvero Est. Erano gli ultimi tra i dipendenti, quelli pagati meno, trattati peggio. Più tardi arrivarono prigionieri di guerra e detenuti dei lager, 8.000, dal vicino Mauthausen. Un destino particolare spettò agli italiani, abbandonati dopo l'armistizio dell'8 settembre al loro destino. Gli italiani che prima erano venuti come lavoratori di una nazione amica sono diventati nemici dal settembre 1943. Le loro condizioni di vita sono peggiorate subito, hanno mangiato peggio e sono stati trattati male come gli altri lavoratori coatti. Bombardata più volte, la voestalpine sopravvisse alla guerra e fu statalizzata. Ci fu chi scrisse alla nuova proprietà per vedersi riconoscere i servizi prestati, inutilmente per molti decenni. I nuovi padroni non si riconoscevano come successori di quelli vecchi. Le cose sono cambiate negli anni 90 quando dagli Stati Uniti sono partite cause collettive promosse da chi era stato costretto a lavorare qui. È stato necessario rispondere a queste cause collettive. Le cause partendo dagli Stati Uniti si tratta sempre di somme enormi, questo si sa, e per questo si è trovato poi questa soluzione politica per rifondere i lavoratori coatti. Oltre 130.000 persone sono state risarcite per una somma totale di 352 milioni dal cosiddetto Fondo di riconciliazione istituito in Austria nel 2000. Tra loro molti lavoratori della voestalpine. I più sono però rimasti a mani vuote
perché i lavoratori forzati in tutta l'Austria erano 500.000 alla fine della guerra. Tanto più è d'obbligo ricordare oggi la loro storia.